che ragazzo ha addolto vieni ci scambi lì cazzo ma prendi la gamba li qua due bravas aspetta manipulante ma non te sei messa alle mutande? minchia e qui se piovono cazze non toccano terra queste fiche ma ma mollale che fai la figo di dimmerda Lo sai che sono coraggioso, mi sono fatto tutta sola le tizagoldoni Minchia, che merda Io ci provo Scusate, bella, ho perso il controllo della palla Diciamo che gestisco meglio la mazza La vuoi? La vieni a prendere tu? Ma dici la vagina Ma tu sei normale? Ah, l'hai notato, eh? Hai visto che non si sono estinti? Non c'ho un cazzo, c'ho una testimonianza evolutiva Praticamente puoi chiamarmi Jurassic Cats Minchia Minchia la coscia A questa per baciarla tutta devo usarla a moto Capita cazzo Minchia Se giochi coi cazzi come con la palla Il sorriso del tuo ragazzo lo vedono da satellite Vaffanculo tu i dinosauri Grazie Ma voi che cazzo ridete? Almeno lei con le palle ci fa le magie vestita Ah, che personaggio Ha spaccato un dedo sta bastarda La fine Si Ah Sì Grazie a tutti.